lacrime lacrime non ce n'è mai abbastanza quando viene sulla scoglionatura è inutile dire cuore mio spaccati a mezzo come un uovo e butta via il vischioso male no quando ti prende lei la bestia non c'è da fare proprio nulla solo stare ad aspettare un giorno presso all'altro siete vodche a credito ed allarmando e lavati poi dieci tavoli e consegnati cappuccini il ragioniere d'ufficio sopra il bar come baratto ma poi i più gravi mali quelli della vocina fatti altri chilometri quindi passo sopra il flume un po tutto luccicante nella notte che sembra la stagnola di un presepe che fa il ruscelletto e poi finisce nello specchietto davanti alla mamma a far da laghetto che ai tempi degli scoramenti io abitavo in correggio reggio emilia ma non è detto che adesso che io abito in altro loco non abbia più gli scoramenti brutto cancro di un uccellone di un vela lugosi dammi subito da bere se non ti pianto un panno nella gola e poi me la racconti se fai ancora il lupacchione albero di natale vai beato te che vai verso il nord con tutte le lucine mille luci tu hai non arrenderti mai perché il nostro grande albero sei questo è il primo film ma ce ne saranno degli altri è tutti i film di viaggio alla miseria l'italietta la commedia qui caro mio nessuno sa più un gaz qua bisogna riprendere i movimenti e le autostrade ok stupido che sei nuovo amico mio se l'avessi sentito come me se te lo fossi tenuto in pancia una notte intera il mio dorino che salti che faresti adesso a correre lì dietro gli andresti dietro anche con le gambe basta come me modorino mio salta fuori e questi saranno i personaggi e le figure del nuovo cinema mio il re il cinema il drang cinema il veri drang cinema però sto stanco stanco morto ciao amico cinematografaro è stato bello ma ognuno c'ha il percorso suo ciao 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 ciao